Musica Bello ragazzi e ben ritrovati nel mio canale di Cure93 Allora, di mia spontanea volontà sono andato a giocarmi My Love of Honor Warfighter Volevo rimettere le mani su questo gioco perché volevo capire se avessero migliorato o no Quelle puttanate che avevate visto nel Medal of Honor Trees Il Trees di Medal of Honor se non ricordo male Che dire ragazzi, purtroppo mi vorrei scusare per il fatto che sto ritardando così tanto Il video dei 300 iscritti del Fakiu Time Volevo farlo insieme, volevo farlo tutto insieme Più che altro dovrò ritardare anche dopo Ferragosto perché mi sono anche bruciato ieri al mare Qui non si vede benissimo perché la telecamera è piccola Sono completamente ustionato Non è che sia al massimo, non possa farmi vedere benissimo Cioè fa cagare da vedere ragazzi Mi è uscita una bollicina qui, è veramente brutta da vedere Comunque sia, andiamo su Trova Partita Giochiamoci solita partita veloce Facciamoci... Ok, death match a squadra E partiamo subito Eccoci qui ragazzi, siamo su Novi Grand, roba del genere se non ricordo male Oh, sono anche con un ragazzo in team, perfetto Cosa potevo chiedere di più Eh, una partita decente Eh, cos'è questa cosa? Ok ragazzi, non ci capisco una minchia, uso questa La solita Zitti, zitti, zitti Ma questo qua gli piace proprio cantare ragazzi Eh Dio santo, già mi sta facendo il culo Che palle Eh Va bene Cosa era lasciato? Puffetti Ah C'è un tipo lì Compagno non farti ammazzare Compagno non farti ammazzare Compagno non farti ammazzare Allora andiamo qui Ecco lo stronzo Lo becchiamo Lo becchiamo ragazzi Uno Andiamo Allora, dobbiamo correre qui ragazzi E questo è lo stronzo Col cazzo che mi ammazzi stronzo Col cazzo Ma dai Dio santo Non si abbassa È vero che c'è l'analogico Per abbassarmi Allora Dai almeno il mio compagno Non sta morendo Bravo Dai E dammi Bello Mi apre altre puttanate Fettare Oh Andiamo qui Io non capisco se sia mia o non sia mia Comunque sì Se lo ammazzi mi fa un piacere Ovviamente è morto anche il mio compagno Perché è una merda Allora andiamo È da un po' che non ci gioco ragazzi Quindi Da un po' è dir poco Perché È da quando ho fatto l'ultimo video su Medal of Honor Che avete Che avete visto anche voi online Ragazzi Non so che cazzo di arma Avesse questo stronzo Dai ma mi ha spaccato il culo Ma vaffanculo dai Andiamo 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 Dai Questa cosa di metterci 30 anni Per rientrare in partita Mi fa girare il cazzo Dai vai tu E vai Ho saltato Ho l'ucciso in volo ragazzi Ah ok Niente da dire ragazzi Io Il monitor Il nuovo sblocco Salta Me ne sbatte un cazzo ragazzi Mi devo andare avanti Mi devo fare i punti Io sinceramente Non so neanche quanto sono 3,5 Faccio veramente schifo ragazzi Ma va a cagare va Dai è carica Ragazzi sto cercando di caricare Non ha fatto nessun movimento E ha caricato Ma vabbè C'è nessuno Non c'è nessuno Ma sei pazzo Dove ricarica Bello Piano Piano si ricarica la vita Piano ragazzi Piano di avversari Ok ho visto Ok ho visto l'avversario lì Sta sparando col cecchino Wow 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 No mi sei bloccato Dio santo Ma Dio santo Ma si blocca in questi Fottuti bug Ok Non va bene Sta cosa di bloccarsi Nei bug Dai Ma stiamo scherzando Andiamo va andiamo C'è una qui E' mia Stronzo così impari e muori Grande saremo questo Saremo questo Ma vai a cagare Che sono più forte Io Sta arrivando qualcuno Compagno Grande Andiamo Sono qui dentro Dai corri Eeeh Ma quanto sei resisto Ma il cazzo di camper Che palle Sano solo a camperarsi Sti qua ragazzi Nell'edifici Stanno dentro l'edificio a camperarsi E' grande stronzo Così impari Passiva Ma muori Ma muori Coglione Allora andiamo qui Andiamo qui Vediamo se ho Che stronzo Ok Ok Mi son cagato Ragazzi Mi son cagato Oh questa volta sta funzionando bene Anche dall'offono Comunque sia ragazzi Vai a testa Grande zio Almeno l'abbiamo ucciso insieme Ah ok Grandissimi Distrute Oh Che cazzo Che cazzo Grazie zio Fammi andare via Fammi andare via ragazzi Se no mi ammazzano lì Fatemelo andare via Veloce Eeeh Ma dove sei uscito Ma dove sei uscito Dai vabbè ragazzi Più o meno Più o meno Ho ritoccato Anche me dall'offono Ho avuto coraggio Di prenderlo in mano Gua 9-8 Alla fine sono riuscito Anche a Raddrizzare un pochettino Il tutto Abbiamo vinto Non posso lamentarmi Seconda squadra Il clan Ok Ok Eeeh Ok No Il video è richiesto Un cazzo Indietro Esci dal gioco Quindi ragazzi Da cura Non ammazzate di tutto Spero che me dall'offono Vi sia piaciuto E come vi ho detto L'ultimo video Che avevo fatto Era l'ultima Vota che ho toccato Medal of Honor E se il gioco Dovesse continuare così Almeno su questa linea Con le armi che non si trasformano E diventano Cagatine Senza millini Senza canne E roba del genere E le parite Rimangono così Belline Anche se ci sono Quel cazzo di bug E senza nessun altro Tipo di problema Di lag E roba del genere Posso anche continuare A fare Qualche partita Ogni tanto Su medalofono Come faccio Su bate La sa cosa Quindi ragazzi Da cura Non ammazzate di tutto Ci vediamo alla prossima Ciao raga